Mossi da profondo sentimento di affetto e riconoscenza, qui riuniti ai tuoi piedi, ricordiamo il sacrificio di tutti i nostri caduti nell'adempimento del dovere compiuto in cielo, in terra ed in mare, per tutte le patrie, erano i nostri avi, i nostri padri, i parenti o congiunti. O Dio, accogli nel tuo regno tutti coloro che morirono combattendo, coloro che perirono tra gli stenti di una dolorosa e spesso inumana prigionia o stoncati dall'odio. Vigila sulle salme di coloro che non hanno trovato una tomba, straziati dagli elementi in balia delle acque o consunti dal fuoco. Tu sai che sono morti senza che nessuno li potesse confortare. Abbi pietà di loro e anche di noi, Signore, fa che sia compreso il loro sacrificio offerto alla patria, perché dall'odio fiorisca l'amore e la comprensione. Fa che non si spenga mai il nostro affettuoso e riverente ricordo e riconoscenza. Donaci la certezza di non averli perduti invano e fa sì che nessuno di noi offenda mai quei sublimi ideali e doveri per cui essi perirono. E tu, Madre di Dio, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e sacrificio di tutti i caduti, tu che hai accompagnato il ritorno dei nostri reduci, tu che conosci e raccogli ogni anelito ed ogni speranza dei nostri soldati vivi ed in armi, tu benedici e proteggi la loro attività ed il loro servizio di pace anche in terre lontane. Intercedi perché ai morti sia donato il riposo eterno, ai vivi la speranza di conservare pace, giustizia e diffusa prosperità. Amen. Riposo!